Signori, il rigore di Del Percio contro la Stispinia Andiamo un po' Vi aiuto, Pollo, Coro Coro Pollo, fammi il miracolo bonbon Non c'è proprio esultanza, una tristezza in campo, guarda tu mister Altitoro di Mettisi Un uomo o un dramma, guardatelo Giochiamo più coperti contro la terz'ultima in classifica Vabbè, che Dio ce l'amanti buono e soprattutto non piccolo come Altitoro, grazie